L'11 settembre Toni Morrison in America scrisse che era finito il mondo com'era. Ecco, per noi il mondo com'era in Italia è finito a Capaci. È finito quel giorno quando si va oltre. Quella strage non si porta via solo Giovanni Falcone, Francesca Morvillo e 3 uomini della scorta. Quella strage si porta via un pezzo dell'Italia migliore. Un'Italia, intendiamoci, che allora non era così compresa e così capita, perché bisogna ricordare che Falcone fu l'uomo che cambiò il modo di approcciarsi alla mafia, fu l'uomo che capì che la mafia era ormai internazionale, fu l'uomo che capì che ci volevano le grandi persone capaci di raccontare da dentro cosa era successo. Lui riuscì a far parlare Tommaso Buscetta, riuscì a far parlare tanti altri mafiosi, riuscì a capire ad esempio che la mafia si era spostata nei colletti bianchi, si era spostata sui tavoli della finanza, era andata molto lontano dalla Sicilia, quella Sicilia nella quale lui però non riuscì mai a fare il capo del pool antimafia, perché la politica e non solo la politica fece di tutto per fermarlo. Quel giorno a Capaci non muore solo Falcone, muore un'idea d'Italia che non seppe proteggere l'uomo che aveva lavorato con lui, Paolo Borsellino, che morì di lì a poco. Solo dopo la morte di Borsellino abbiamo smesso di occuparci di tragedie come queste, perché allora davvero l'Italia si risvegliò. C'è una politica che quel giorno reagì nominando in fretta un Presidente della Repubblica, c'è una politica che poi usò molte lacrime per ricordare Falcone, però Falcone non venne capito dal suo tempo. È più facile oggi rileggere quello che capì, che intuì e che scrisse, però vanno ricordati oltre a lui davvero anche la moglie Francesca Morvillo e i 3 uomini della scorta, perché si tende spesso a dimenticare in Italia non solo chi è l'eroe, ma chi l'eroe l'ha protetto, chi l'ha aiutato ad andare avanti in indagini molto complicate che ci hanno fatto capire che l'Italia ha molte ombre ancora non del tutto chiare. 23 maggio 1498 muore sul rogo in piazza